Su le mani con me, c'è il tenore, non abbiamo ricevuto ancora il tuo biglietto con il nome E a portare il nome, altrimenti non sappiamo come chiamarti Su, su le mani con me, su le mani con me, perché faccio le buone non ho fratto Se c'è lentamente parlo di Epicuro, Socrate e Aristotele, tutta la cosa dell'essere Faccio il tempo, letto il tempo, letto il tempo, sangro sopra il beat, rappresento Io, a casa del delino, su le mani, su le mani, oh, dì, eh